Torna in carcere il settimo ragazzo dello stupro del 7 luglio scorso a Palermo. Si tratta dell'unico minore del gruppo per il quale era scattata la scarcerazione e l'affidamento in comunità dopo la confessione. Contro il provvedimento aveva presentato ricorso alla Procura per i minori, ma il ritorno in carcere è stato deciso quale aggravamento dell'attuale misura cautelare. La decisione è stata presa in seguito all'analisi di video e messaggi via chat che il ragazzino si è scambiato con gli altri indagati subito dopo la violenza. Chat nelle quali racconta i malori e gli svenimenti della ragazza, commentando con un secco "ci siamo divertiti". Nuovi elementi dunque che fanno pensare al GIP che le ammissioni parziali e non coincidenti con la versione della vittima siano state fatte solo per tentare di attenuare la pena. Dopo la scarcerazione, peraltro, il ragazzo si sarebbe vantato su TikTok di messaggi ricevuti da diverse fan, violando anche le prescrizioni. Intanto arriva la conferma da parte del Dipartimento dell'Amministrazione Penitenziaria del trasferimento in altre carceri dei 6 maggiorenni fino ad oggi detenuti al Pagliarelli di Palermo. Saranno divisi in 3 penitenziari, oltre il Lorrusso di Palermo andranno a Castelvetrano e a Termini Imerese. Questo per garantire la loro sicurezza attraverso il regime di detenzione speciale in semi-isolamento, dopo che avevano ricevuto minacce dagli altri detenuti, ma anche per garantire il divieto di incontro fra di loro stabilito dalla magistratura in questa fase di indagini. Intanto cresce la preoccupazione anche per la gogna social. Per il garante della privacy ci sono rischi derivanti sia dai profili fake che sono stati realizzati che dalle minacce di intensità crescente alle famiglie. Poi ci sono i gruppi Telegram dove si è scatenata la caccia ai video dello stupro con persone disposte anche a pagare per averli, una vicenda che costituisce reato in sé e per sé. Infine cresce la tensione sociale. È andata deserta una seduta del Consiglio Comunale di Palermo dedicata a questo stupro e impazza la polemica politica, mentre il prefetto ha convocato per domani un comitato per l'ordine e la sicurezza pubblica per affrontare proprio i temi legati alla sicurezza della movida palermitana. Fa davvero orrore quanto è accaduto a Palermo. Lo stupro compiuto da un branco di 7 giovanissimi ragazzi ai danni di una 19enne è un abominio ed è solo l'ultimo di una lunga serie di fatti simili che continuano a ripetersi ovunque senza distinzione di latitudini. Siamo un branco di falliti, questa è un'emergenza sociale, dice una professoressa siciliana. Uno sfogo che sui social raccoglie oltre 5 milioni di visualizzazioni. Si chiede a gran voce un cambiamento, il ruolo della scuola, il ruolo della famiglia, un patto educativo che si è rotto da tempo e che probabilmente, secondo la professoressa e scrittrice Stefania Auci, è alla base del disagio. Si è delegittimata la scuola, si è delegittimato il rango e l'importanza che ha la scuola nella formazione dei ragazzi, si è tradotto l'idea che a prescindere da qualunque cosa spesso la famiglia possa giustificare il ragazzo indipendentemente dalla condotta che ha tenuto. Monta il dibattito sulla castrazione chimica come soluzione estrema. Prima di arrivare a questi spauracchi, perché poi di fatto sono spauracchi, soprattutto questo tipo di attività che non è, come molti, forse in maniera piuttosto grottesca si immagina, un tagliare i gioielli di famiglia, è una serie di farmaci, si tratta ecco, di una serie di farmaci che vengono assunti dalla persona che volontariamente si sottopone a questo tipo di pressione, a questo tipo di trattamento e che deve essere associata ad un trattamento psicologico di lunga durata. Ma secondo l'autrice della fortunata saga dei Florio, oggi emergono quelle violenze nei confronti delle donne che una volta rimanevano nascoste in casa. Vorrei un po' sfatare questa leggenda del le donne non si toccano con un fiore, perché le donne facevano non soltanto lavori pesantissimi sia in campagna che in città, ma soprattutto spesso erano davvero soggette a violenze familiari enormi, di cui noi oggi cominciamo soltanto ad avere l'eco. È ancora il tempo del cordoglio che si mischia alla grande tristezza e all'incredulità per la scomparsa del collega del nostro Natale Bruno. Dopo il ricordo e i numerosissimi messaggi delle istituzioni, dal presidente della regione Schifani, per esempio, al sindaco di Catania Trantino, dopo le parole del mondo della politica, del lavoro, di chi ha avuto a che fare con lui, oggi è toccata ai quotidiani dare il senso della perdita per il giornalismo e non solo. Diplomatico mai, credibile e leale sempre, titola la Sicilia nell'articolo di Francesca Aglieri Rinella sulla improvvisa scomparsa
scomparsa di Natale, definito, si legge, giornalista di strada, che nell'ambiente non è un'offesa ma un complimento. Pochi aggettivi, zero fronzoli, tanta sostanza e una montagna di notizie. Natale Bruno, si legge ancora, è stato un cronista di razza ma non ha mai dimenticato di essere un uomo. Un valore importante come quelli che emergono nel pezzo di Repubblica Palermo con la doppia firma di Fabrizio Lentini e Marco Patucchi. È vissuto attraverso il suo lavoro fino all'ultimo istante, si legge, sempre nella trincea dei fatti da raccontare, dopo aver condotto l'ultimo TG e inviato l'ultimo pezzo, come gli uomini troppo innamorati del proprio lavoro per tenere sotto controllo stress, fatiche e adrenalina. E poi ci sono i telespettatori e i lettori, quelli che l'hanno sempre seguito e che soffrono insieme alla sua famiglia e ai suoi cari in questi giorni di dolore. Moltissimi gli attestati di stima nei confronti di Natale che il pubblico ha indirizzato alla nostra redazione. Ne abbiamo scelto uno di Silvia, vittima di stalking, che aveva deciso di raccontare la sua storia proprio a Natale, perché, scrive lei stessa, lui ha messo sempre davanti il lato umano rispetto a quello professionale. Dopo l'intervista, si legge nella mail, ricordo ancora che mi scrisse il numero di telefono di un'avvocatessa penalista molto brava di sua conoscenza e anche l'indirizzo di un'associazione antiviolenza, e anche grazie a lui se ne sono uscita, conclude la donna. Un omaggio al giornalista e appunto all'uomo. C'è un'altra emergenza ed è quella degli abusi sui minori. Per il sindaco di Catania Enrico Trantino, intervenuto assieme all'arcivescovo Renna alla campagna di sensibilizzazione Invisibile agli occhi. Ma siamo tutti innocenti? Si chiede provocatoriamente il sindaco. Mi si consente anche una provocazione di natura culturale, ma siamo tutti innocenti qua dentro. Nel senso che l'abuso può essere anche quello più latente, quello più nascosto, può essere quello che noi genitori commettiamo senza rendercene conto. Nel momento in cui non vigiliamo, nel momento in cui consentiamo che i nostri figli trascorrano il loro tempo su questi telefonini, su queste maledette macchine, da un lato del progresso ma dall'altro del timore di involuzione sociale, corriamo anche il rischio che questi bambini nascano, o meglio crescano, secondo dei parametri, secondo dei messaggi distorti che possono condizionare la loro crescita. Solo una città modello di bambino potrà sconfiggere il degrado, dice Trantino. Che il degrado sarà sconfitto dai nostri bambini di oggi, perché sono i migliori veicoli, sono quelli che più desiderano guardare a una città pulita, sono quelli che più anelano a una condizione di favore in cui possa prosperare la società. E allora la città modello di bambino. La Chiesa, dal canto suo, è impegnata nel sostegno ai più fragili. La Chiesa ha messo in atto da alcuni anni in ogni diocesi il servizio di tutela per i minori, che vuole prevenire e ascoltare tutte le persone che vogliono denunciare delle situazioni in cui sono stati dei religiosi, dei sacerdoti ad abusare. Bisogna parlarne di più perché la gente abbia la forza di denunciare e di prendere le distanze da comportamenti verso i quali tante volte si sente quasi psicologicamente colpevolizzata, ma piuttosto i colpevoli sono altri. Prima una scazzottata a inizio giugno tra le viuzze del quartiere San Giacomo, dove vive gran parte della comunità romena, poi la rivalsa in via Cascino con tanto di raid punitivo lo scorso 12 agosto. C'è questo dietro alla maxi rissa fatta scattare da 6 cittadini romeni ora sottoposti a misura cautelare. 2 in carcere, 3 domiciliari e un obbligo di presentazione. Gli autori del raid vivono tutti in città e la violenza sarebbe maturata per ragioni sentimentali. Abbiamo rilevato un'aggressività, un'efferatezza, una spregiudicatezza elevatissima che ha consentito alla Procura di Gela e all'organo investigativo, quindi al commissariato, peraltro nella doppia articolazione dell'Ufficio Controllo del Territorio, cioè le volanti e la Polizia Giudiziaria, appunto di contestare il tentato omicidio. Le immagini della videosorveglianza hanno permesso di ricostruire l'intera dinamica dei fatti. L'obiettivo vero e proprio della spedizione punitiva, un altro cittadino romeno, è stato colpito ripetutamente con calci e bastoni. Sono spuntate anche le bottiglie di vetro collocate in un cesto per la raccolta rifiuti, armi improvvisate usate con la massima ferocia contro le vittime per vendicare il precedente alterco di inizio giugno. Un fatto gravissimo, ha ribadito il procuratore Lucia Musti, che ha spinto per la contestazione di tentato omicidio, poi accolta dal GIP.
In questo caso preziosissime sono state le telecamere, perché ci hanno consentito, a fronte di un reato veramente complicato qual è la rissa, di poter ricostruire l'evento e soprattutto di attribuire ai singoli le penali responsabilità, laddove è emersa una ferocia inaudita nei confronti di uno dei corrissanti, il quale, nonostante abbia riportato lesioni guaribili in 8 giorni, comunque ha rischiato la vita. Da questo è derivata la contestazione del tentato omicidio riconosciuto dal GIP. I 6 indagati saranno sentiti dal GIP per gli interrogatori di garanzia. Già a giugno erano stati sequestrati bastoni e asce per spaccare la legna. Ancora un arrivo in casa Catania. La società di Pelligra prosegue la campagna di rafforzamento del gruppo affidato a Tabiani. Dopo Di Carmine e Quaini, ecco Edgaras Dubickas, attaccante lituano 25enne, lo scorso anno al Pordenone di proprietà del Pisa. L'accordo raggiunto con i toscani è per il prestito con diritto di riscatto. Dubickas è un giocatore poliedrico che può coprire i 3 ruoli dell'attacco, dunque punta centrale ma anche esterno, da entrambe le parti. Ha anche un'esperienza in Sicilia nel 2018-2019 con la Sicula Leonzio, preso nel mercato di riparazione, ha segnato 2 gol in 9 presenze. In Italia ha fatto la trafila delle giovanili con il Crotone e con il Lecce, con cui ha debuttato in Serie C. Dai salentini è andato in prestito anche a Gubbio e Livorno, poi l'esperienza al Piacenza e al Pordenone per un totale di 115 gare e 26 gol in Lega Pro. Dubickas ha anche collezionato 4 presenze nella nazionale maggiore lituana e 17 nelle giovanili. Con il suo arrivo è molto probabile la cessione di Giovinco, da verificare poi la situazione di De Luca. Per il resto si sonda il mercato dei centrocampisti, 3 o 4 nomi sul taccuino di Laneri, fra cui anche Mastinu, ancora un giocatore di proprietà del Pisa. Il mercato chiude il 1 settembre, stessa data dell'esordio in campionato con il Crotone. A proposito, va a gonfie vele la campagna abbonamenti, esaurita la curva nord e tanto entusiasmo per il ritorno fra i professionisti della squadra rossa-azzurra. Non vede l'ora di goderne anche il presidente Pelligra, che assisterà al match d'esordio con i calabresi.